Vieni, vieni. Guarda come sono belle. Ma non soffogano dentro questo vetro? No, hanno bisogno di stare vicine. Anche in una campagna sconfinata. Sempre. Sai perché? Se una formica resta sola, perde la strada di casa. Mi ha prestato un libro superiore della Francesca. E a te? Niente. Ma non mi va di leggere. Perché non me l'hai detto prima dove andavi? Ci sarei venuto anch'io. È un bel posto. E Braibanti mi sembra simpatico. Un tipo alla mano. Aldo non va bene per te. A lui interessa metterti in crisi. Che ti dia torto, che ti dia ragione. E tu sei troppo permaloso. Ma io non sono permaloso. Tanto ormai è fatta. Non ti lascerà più in pace. Dopo che gli ha regalato quella formica, poi. Tu ne hai cercate tante di formiche per lui. Questa mi è capitata davanti. Che ne sapevo che era la regina? Non ci devi tornare più. È la prima e l'ultima volta. Ma che male c'è? Possiamo fare qualcosa insieme, no? Siamo fratelli! E il tuo amore così puro, tutto il bene che mi muore.